Allora, sali, zucchero e feli è una raccolta multitematica in dialetto siciliano e appunto raccoglie una serie di poesie dedicate alla nostra terra. Sono poesie diciamo varie, ecco, dedicate alla Sicilia, dedicate ai personaggi, alla gente di Sicilia, alla donna siciliana, ai vecchi, alle campagne, al nostro mare e quindi è una raccolta in cui proprio si sente, almeno credo e spero che lo sentano i lettori, tutto il profumo della nostra isola attraverso proprio i miei occhi e quindi paesaggi descritti, insomma cantati tra virgolette, ma anche attraverso il racconto, diciamo quanto scrivo ecco, che è proprio frutto del racconto dei miei nonni per esempio, no? Per esempio ecco, ci sono poesie che si riferiscono a un tempo anche passato, a una vita passata, scorci anche proprio scorci di vita passati, che hanno anche quel sapore, voglio dire, sì, di antico, ma quella genuinità, quella semplicità, quella bellezza della vita, diciamo, che adesso purtroppo non c'è più, ma che qualcuno ancora ricorda e che qualcuno di noi anche ricorda, perché ognuno di noi ha avuto nonni che ci hanno fatto innamorare, ecco, della Sicilia, della nostra terra. E una cosa che ho voluto sottolineare, che mi piace sempre dire, è che la Sicilia per me è femmina. La femminilità della nostra isola che risalta secondo me ecco, a partire dal paesaggio, dalla bellezza del paesaggio, ma una bellezza così è una bellezza da un lato materna, perché è una Sicilia che aspetta i suoi figli, che piange per i suoi figli, ma è anche una Sicilia bella che seduce come una bella donna. E quindi proprio questo fascino ecco, fa innamorare sia chi ci sta, perché noi siamo tutti innamorati siciliani della nostra terra, ma anche i forestieri, gli stranieri. Tutti sono innamorati della nostra isola e spero proprio di fare innamorare ecco, attraverso i miei versi i lettori, farli proprio innamorare della nostra terra sempre di più.